Supplizio. Ed eccomi, imprigionato in questo limbo maledetto. Il destino, il caso, Dio. Il mondo mi sta stretto. Mi chiedo chi sia il mio io. Dentro di me, incatenato, c'è un mostro infuriato, grida come un disperato. Maledice me e questa terra, spesso mi lascia senza fiato. Mi fa sognare la vera terra e da essa sono indignato. Che il nuovo mondo sparisca e che il mio tormento finisca.